fu sorpresa, presa comunque gradevole lo scorso anno nel campionato di Serie B. Il lancio lungo, viene di testa Passoni, palla verso Sturba, ancora verso Ghirardello, tenta di girare con il sinistro, Scarpa il sinistro a rete, ha segnato il Cittadella, il gol è di Scarpa, un'azione che porta in vantaggio la squadra di Padova. Marco Scarpa realizza la sua prima rete in campionato, freddato l'Artemio Franchi dalla sinistro preciso di Scarpa. Rivediamo Sturba, pallone in mezzo, prima Ghirardello ha tentato di colpire, da questo contrasto ne esce fuori un assist incredibile verso Scarpa che realizza il gol del vantaggio. Marco Scarpa, attaccante classe 72, rivediamo, fortuito l'assist da terra di Ghirardello, splendido il tocco con il sinistro a beffare il portiere Gianello, in vantaggio la squadra ospite. Veramente un gol inatteso alla Franchi, è proprio l'uomo sul pallone ad averlo realizzato Scarpa, che poi allunga dalle parti di Ghirardello. Non c'è deviazione che in effetti neanche Scarpa richiede. Marco Scarpa, 29 anni, finora decide lui questo incontro. Ferrarese con il destro, la rincorsa da parte di Claudio Ferrarese, 9 minuti e 22 secondi di gioco, palla dentro e c'è il gol di Scarpa e c'è il raddoppio segnato da Marco Scarpa. Incredibile a Leuganeo, il Cittadella che ha vinto fino adesso soltanto una partita in casa, sta battendo il Como capolista, festeggia il popolo del Leuganeo. 2-0, 2-0, che gol di Scarpa, che azione, che schema soprattutto, perché se adesso avremo il piacere di rivedere questa azione vedremo che sul calcio d'angolo di Ferrarese c'è stata la sponda, la spizzicata come si chiama in gergo, e Scarpa sul secondo palo che è arrivato lì e con il piatto destro ha segnato il 2-0. Questo si chiama schema provato in allenamento, si chiama cosiddetta palla inattiva. E il passaggio, bella azione di Ghirardello sulla sinistra, preciso il passaggio al centro, arriva Scarpa e mette dentro 1-0. Il sigillo ha una buona partita, Ghirardello che crossa, comunque sia soltanto lui sa se voleva tirare o crossare,